Sto peggio! Non hai rastorni in un posto! Non è vero ragazzo! Sto peggio! Sto peggio! Un intruso! Sto peggio! Sto peggio! Sto peggio! Ricordiamo gli altri! Questo è infinito! Stai portando la macchia all'assistenza! Sto peggio! L'ho intruso! Grazie! Grazie infinite! Ricordiamo gli altri! No! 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 Un intruso! No! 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 Non hai visto il posto dove scappare! No! No! Grazie! No! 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 X-X-X-La! No! Se la vola! No! Far male esse a dir Perry! Non ce la dai! No! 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 Lego! Grazie. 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 Cosa è stato passato? Oh, grazie! Ora sei benissimo! Ringrazio da te! Ringrazio da te!